Cosa c'è l'altro lì? Guarda... Si tagli i peli? Si, si, si... Eh, donnicciola! Ma ti tagli i peli? Eh si eh! No, aspetta, scusa, aspetta Levate Aspetta che... Guarda che già gli hai spaccato l'ho il panale della bici eh! Adesso gli spacchi anche la maglietta Guarda che è la pena pagata eh! E vabbè... Ciao Cristina! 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 Che schifo! Che schifo! Vieni qua! Vieni qua! Tu vieni dietro eh! Guarda qua! Ah! Che schifo! Andrà in giro così stasera! Andrà! Che sta bene! Perché al plastica alle 5 ti picchiano giù! Si ma di bestia anche eh! C'è la... Dio cazzo figlio! A me non potete entrare nel figlio! Ho sentrato Giovanni adesso... Comunque... Sai che la maglietta... Sai che la maglietta non sta male con i tatuaggi che hai? Al plastica a Milano secondo me è un successo stanotte! Quello sicuramente... Secondo me domani mattina... Ti buttano giù di brutto! Si si si! No! Gli spondano di tutto! Bella però! Abbassi di te ne farei un altro da tuo agio! Porca puttana! Ma quello lì per esempio... Sotto lì... Sotto lì... Sotto Sol Frances Ora Sotto